stati per la serie che abbiamo cominciato, Manzoni, Legge Manzoni. Oggi giorno della Pentecoste 2023, domenica 28 maggio, leggiamo appunto di Alessandro Manzoni, la Pentecoste, dagli Inni Sacri. Consigliamo di leggere prima magari il testo degli Atti degli Apostoli, che racconta appunto questo miracolo delle lingue, e poi magari cercare una parafrasi della poesia in modo da conoscere un po' anche le premesse, gli antefatti, anche un po' le parole un po' particolari che ci sono. Manzoni scrisse questa poesia tra il 21 giugno e il 2 ottobre 1817, quindi è un italiano poetico di due secoli fa. Magari faremo una spiegazione più avanti. Oggi voglio appunto ricordare questa solennità con questa poesia. Alessandro Manzoni, la Pentecoste. Madre dei Santi, immagine della città superna, del sangue incorruttibile, conservatrice e eterna, tu che da tanti secoli soffri, combatti e preghi, che le tue tende spieghi dall'uno all'altro mar, campo di quei che sperano, chiesa del Dio vivente, dove eri mai? Qual angolo ti raccoglieva nascente quando il tuo re, dai perfidi tratto a morir sul colle, imporporò le zolle del suo sublime altar? E allor che dalle tenebre la diva spoglia uscita mise il potente anelito della seconda vita, e quando, in man recandosi il prezzo del perdono, da questa polve al trono del genitor salì, compagna del suo gemito, conscia dei suoi misteri, tu, della sua vittoria figlia immortale, dov'eri? In tuo terror sol vigile, sol nell'oblio secura, stavi in riposte mura, fino a quel sacro dì, quando su te lo spirito rinnovator discese, e l'inconsunta fiaccola nella tua destra accese, quando, segnal dei popoli, ti collocò sul monte, e nei tuoi labbri il ponte della parola aprì. Come la luce rapida piove di cosa in cosa e i color vari suscita dovunque si riposa, tal risuonò moltiplice la voce dello spiro, l'arabo, il parto, il siro, il suo sermon l'udì. Adorator degli idoli, sparso per ogni lido, volgi lo sguardo a Solimba, odi quel santo grido. Stanca del vivo ossequio, la terra a lui ritorni, e voi che aprite i giorni di più felice età, spose che desta il subito balzar del pondo ascoso, voi già vicini a sciogliere il grembo doloroso, alla bugiarda pronova non sollevate il canto, cresce serbato al santo quel che nel sen vi sta. Perché, baciando i pargoli, la schiava ancor sospira, e il sen che nutre i liberi, invidiando mira, non sa che il regno i miseri seco il Signor solleva, che a tutti i figli d'Eva nel suo dolor pensò? Nova franchigia annunziano i cieli e genti nove, nove conquiste e gloria vinte in più belle prove, nova ai terrori immobile e alle lusinghe infide pace che il mondo irride ma chi rapire non può. O spirito, supplichevoli a tuoi solenni altari, soli per selve inospite, vaghi in deserti mari, dall'Ande al Genti al Libano, d'Erina all'Irtaiti, sparsi per tutti i riti, uni per te di cor, noi ti imploriamo, placabile spirito, discendi ancora, a tuo cultor propizio, propizio a chi ti ignora, scendi, ricrea, rianima i cor nel dubbio estinti, e sia divina ai vinti mercè del vincitore. Discendi, amor, negli animi l'ire superbe attuta, dona i pensieri che il memore ultimo di non muta, i doni tuoi benefica, nutra la tua virtude, siccome il sol che schiude dal pigro germe il fior, che lento poi sull'umili erbe morrà non colto, né sorgerà coi fulgidi color del lembo sciolto, se fuso a lui nell'etere non tornerà quel mite lume, dator di vite e infaticato altore. Noi ti imploriamo, nei languidi pensieri dell'infelice, scendi piacevole alito, aura consolatrice, scendi bufera ai tumidi pensieri del violento, vi ispira uno sgomento che insegni la pietà. Per te sollevi il povero al ciel che è suo, le ciglia, volge la mente in giubilo pensando a cui somiglia, cui fu donato in copia, doni con volto amico, con quel tacer pudico che accetto il don ti fa.
spira dei nostri bamboli nell'ineffabile riso, spargi la casta porpora alle donzelle in viso, manda alle ascose vergini le pure gioie ascose, consacra delle spose il verecondo amor. Tempra dei baldi giovani il confidente ingegno, reggi il viril proposito ad infallibil segno, adorna le canizie di liete voglie sante, brilla nel guardo errante di chi sperando muore. Ecco, questa è la Pentecoste di Alessandro Manzoni. Fra le tante cose che si possono sottolineare, io vorrei notare il verbo sperare, la speranza, che viene detto al verso 9, quindi verso l'inizio della poesia, e poi nell'ultimo verso 144. Proprio nel segno della speranza il cristiano vive e spera appunto nello Spirito Santo che, discendendo con i suoi doni, illumini tutti noi e aiuti tutti noi. E quindi, augurando a tutti una buona Pentecoste, con il dono dello Spirito Santo, e augurandoci di poter andare avanti con questi, con queste letture del Manzoni che legge Manzoni, l'abbiamo letto già sul parco parrocchiale di Lignano, grazie anche al consenso della parrocchia. Grazie a tutti e arrivederci. Ciao a tutti.